10 5 4 3 2 vai destra 5 lascia ripete 5 30 sinistra 4 lunga stai per spiro destra 4 lascia ripete 5 stai per sinistra 5 lascia 20 chiude 3 più stai per destra 5 stai per sinistra 4 si sinistra 4 20 destra 4 più più tieni 100 specchio stop destra 2 più a 90 lasciala 100 in fila destra 5 30 30 stop piro sinistra 2 più 30 stop no doppio destra 2 più no doppio destra 2 più 50 stop sinistra 2 più lascia 30 80 taglia destra 5 per sinistra 6 vari 50 casa stop destra 2 più no doppio 50 stop sinistra 2 più più 100 50 sinistra 6 80 casa rasa sinistra attenzione no doppio destra 4 meno 50 50 piante spruzza sinistra 4 meno 50 stop no doppio destra 2 più no doppio 2 più 30 imposta sinistra 4 no stagli 20 destra 4 anticipa stop inserisci sinistra 2 più 10 destra 6 lascia 20 imposta destra 4 subito biblio sinistra 3 più inizia stretto 50 sinistra 5 stai per destra 5 lascia tarda ripete stai 10 sinistra 3 sali su biblio 10 sinistra 4 più 50 sinistra 5 tieni per destra stop sinistra 2 più in no doppio destra 5 lunga tieni apre 50 destra 5 ripete stretta 10 cartello attenzione destra 2 rotovalla sinistra 5 stai destra 4 no doppio 30 sinistra 5 20 dosso 5 20 stop e si sinistra 3 più 20 lascia sinistra destra 5 biblio 30 lascia spigolo sinistra 3 in destra 5 30 vai sinistra 5 30 addosso 5 3 in mezzo subito destra 5 vai 80 ringhiera destra 4 50 sinistra 5 tieni cartello razza destra addosso 4 30 destra 5 centro vista no doppio sinistra 5 meno 50 no sinistra 5 meno 30 stop destra 1 no 20 sinistra 6 50 stop sinistra 3 più forse sì 80 vista destra 4 più 50 razza destra casa sinistra 4 rail tarda chiude 3 chiude 3 destra 4 meno dai per tarda no sinistra 4 in destra 4 lascia subito stop palo no doppio destra 2 subito 3 5 20 stop sinistra 2 secca no in uscita 20 sinistra 6 6 20 sinistra 4 più 4 più 30 destra 5 meno dopo stop destra 2 secca no in uscita 30 sinistra 5 dopo stop sinistra 2 secca 80 pianta destra 5 meno 20 sinistra 4 più fai scorrere 20 sì destra 4 stai per tarda no doppio sinistra 3 stop destra 2 50 casa stop sinistra 2 no in uscita no in uscita 30 casa sinistra stop destra 2 secca 5 secca 20 destra 5 stai 20 stop sinistra 2 secca no no 2 secca stop sinistra 2 50 quindi in uscita destra sinistra 3 30 tarda molto no doppio destra 5 meno 30 e entra sinistra 5 credici lascia ripete rail destra 6 100 vista cemento in cima destra 4 più stai 4 più stai per tardi destra 5 meno 100 a vista sinistra 5 vai 13 80 destra 4 stai per entra sinistra 5 e lasciala e avviro ripete meno stai anticipa si poco destra 5 ma 5 che cazzo è questo che cazzo è 5 anticipa sinistra 6 50 tarda sinistra 5 30 tarda destra 5 50 casa sinistra 4 più stai molto in uscita per poi destra 5 30 vai anticipa sinistra 5 subito destra 5 lascia e ripete 4 meno sacrifica subito sinistra 5 gira stai per destra 6 80 vista razza sinistra destra 5 subito sinistra 5 vai dopo muove no destra 4 doppio no doppio destra 4 più 30 sinistra 5 vai pieno stai 50 vista destra 5 lunga stai alla fine anticipa sinistra 4 stai anticipa 4 stai per destra 5 meno stai per sinistra 5 vai 30 destra 5 stai subito sinistra 5 lunga 80 vista 3 tarda sinistra 4 meno stai stop destra 2 più tonda lunga 20 sinistra 3 meno 30 destra 5 20 blu tarda sinistra 4 30 destra 5 50 50 e sinistra 3 tonda stai 3 tonda stai 10 tarda destra 2 più cartello anticipa sinistra 5 vai 30 tarda destra sinistra 5 vai 20 piante no chiude 3 stai volto subito destra 2 più stai sinistra 5 vai 150 rail sinistra 4 meno lascia 4 meno 4 meno lascia e poi al cartello ripete 5 vai 20 5 piena stop tarda no doppio destra 2 verso 5 lunga vai 50 sinistra 4 lascia ripete buona stai raccordale per destra 3 lascia vai 50 fine rail sinistra 4 più 50 4 più 50 si destra 3 più stai per sinistra 5 lascia 30 tarda destra 3 meno taglia tutto e subito sinistra 4 lunga cartello lascia vai 30 sinistra 2 tonda no in uscita bravo 51 lascia lascia la res Früh 20 noti att parisi Grazie per la visione!